Raga, finalmente dopo quasi 2 mesi mi sono arrivati i colori nuovi dalla Green Stuff World, che è un sito spagnolo trovato così per caso, però c'erano bei colori e ne ho voluto per qualcuno, però poi è andato perso il pacco quello precedente, non si sapeva che fine aveva fatto, dovevano aspettare che il corriere gli dava il, diciamo, il permesso di rispedire in un altro, e dopo quasi 2 mesi mi è arrivato oggi. Andiamo a vedere quello che c'è dentro. No, ho ordinato i marshmallow, sembrano mettere un po' di più. Allora, adesivo. Ho preso dei colori che un po' particolari, che mi piacevano parecchio, le cose che c'avevano su sto sito. Allora, questo è un colore olografico che cambia in base all'angolazione della luce. Ho preso dei colori metallizzati. Guarda, mi si era staccato tutto. Dicevo, colori metallizzati: rosso, viola, verde, blu e un rosa scuro. Poi questi sono colori che, da quello che ho capito, in base all'angolazione esce fuori il colore. Non è un color shift, ma è tipo un perlato, che se lo vedi in base all'angolazione che lo vedi si vede il colore, se no è trasparente. Sono verde, viola, rosso e blu. Poi due color shift, verde blu mi sembra, e verde e rosso, e fluorescente rosso fluo, che era l'unico che mi mancava. Quindi adesso prendiamo le esche, quelle che ho fatto l'altra volta, quelle di AliExpress, le coloriamo così almeno proviamo i colori. Come nello scorso video, che vi lascio qua sopra, gli ho levato l'anellino di pancia e gli lascio solo quello di coda, e ne facciamo 3. Quindi adesso parte la musica e inizia a colorare.
rimandato. Non si vede bene l'olografico, ma va sicuro che ci sta. Rosso fluo, nero e rosso metallizzato sopra. Colore molto classico che riprende un pescetto anche in natura. Andiamo con gli altri. Anche il secondo fatto, viola, rosa e blu, tutto metallizzato con un po' di bianco e occhietti blu. Andiamo a fare l'ultimo.
e anche l'ultima è fatta. Mo levate la resina. One eternity later. Sono molto soddisfatto. Sti colori si passano bene, si asciugano molto rapidamente e dall'aerografo si puliscono molto bene, a differenza di altri colori che per pulire l'aerografo ci vuole un po' di più. Questi invece con un po' d'acqua, un po' di cleaner si pulisce che è una meraviglia. Proprio come colori sono molto accesi, non pensavo. Molto soddisfatto. Pure per questo video è tutto. Se non l'avete fatto iscrivetevi al canale e lasciate un mi piace e noi ci rivediamo la prossima volta. Bella a tutti raga.